L'amore abbraccia, l'amore è un fiore, l'amore è un sentimento, un pugnale che fa tremare il cuore. È un inno all'amore, alla speranza e alla libertà, l'inedito di Bungaro, sindaco dell'ultima edizione del Paese dei Balocchi, che ieri ha incontrato gli alunni delle classi quarte e quinte della scuola elementare di Bellocchi per scrivere e musicare insieme a loro questo nuovo brano, poi cantato nel tardo pomeriggio al centro della BCC Arena a Tre Ponti di Fano. Ho paura dei temporali, dei ladri e dei vampiri, del buio e dei serpenti, di perdere l'amore, del terremoto e dei sentimenti. Una canzone capace non solo di emozionare adulti e bambini, ma anche di raccontare i desideri, le paure e i sentimenti dei più piccoli, entusiasti di questo incontro che di certo rimarrà ben impresso nel cassetto dei ricordi. Si chiama Meravigliosa e credo che sia una canzone meravigliosa perché ci sono le parole di questi bambini, l'abbiamo cantata in concerto e sono molto felice. È stata una giornata fantastica, piena di energia, di purezza e di trasparenza, che è la cosa più bella che si può respirare in questo momento. Tra l'altro condividendola con un fanese doc, Marco Pacassoli. Assolutamente, l'avrei detto con Marco, che ormai suoniamo insieme da 10 anni, ormai è mio fratello Marco. È stato un concerto meraviglioso e siamo molto contenti. I due artisti, oltre all'inedito, hanno eseguito anche alcuni dei successi più significativi del noto cantautore. Il cielo di tutti gli occhi e ogni occhio se fuori, si prende l'anima intera, le stelle come del sole, il cielo di tutti gli occhi e ogni occhio se vuole. La giornata è stata possibile grazie alla collaborazione tra il Paese dei Balocchi e l'associazione Tra le Note, ma lo staff, guidato dal presidente Michele Brocchini, continua a lavorare senza sosta per organizzare la 18ª edizione dell'evento, in programma dal 18 al 21 agosto. L'anno scorso hanno cantato insieme le sue canzoni, Guardastelle e anche Il cielo di tutti. Oggi invece avremo, oltre a quelle due canzoni, anche una bella canzone nuova e soprattutto frutto della creatività e dell'immaginazione dei bambini. Credo che sia veramente una bella giornata da incorniciare. Quest'anno riprendiamo la nostra tradizione di Paese dei Balocchi in presenza e a Bellocchi nella piazza Bambini del Mondo. E stiamo organizzando come sempre tutto quello che serve per poter avere 4 serate piene di attività, di giochi, di divertimento e anche un nuovo sindaco che stiamo insomma contattando. Voglio gridare al mondo, voglio gridare al mondo, che i bambini siano liberi nella pace di questa notte meravigliosa.